c'è tanto lavoro da fare per arrivare a questo, perché è tutto fatto a mano, tranne i personaggi che sono comprati, tutto il resto è fatto a mano. Là infatti si vede proprio il paesino di Greccio come nella realtà a Rieti, e la piazza, la chiesa. Facciamolo vedere perché qui è proprio il punto dove è stato fatto il primo presepe da San Francesco. Sì, all'interno praticamente qua c'è inglobato la pietra con l'altare dove è stato fatto il primo presepe da San Francesco, perché San Francesco, ritornando da un viaggio in Terra Santa, era rimasto colpito da quei luoghi e ha voluto riprodurre in questo paesino la natività. Allora ha chiesto a un suo amico di preparare questo presepe in cui c'era soltanto praticamente gli animali e poi alcuni personaggi, e il bambino che è stato messo durante la consacrazione, che è stato messo proprio nella greppia dove c'era la mangiatoia, ha preso vita e da là è nato il primo presepe vivente. Che materiali sono stati utilizzati? Polistirene, legno, un po' di muschio sintetico. Ma io sono curioso, tra mariti e mogli ci sono dei ruoli diversi per la costruzione del presepe? C'è una progettazione, chi progetta e chi è la parte esecutrice? Il progetto originale non viene mai come il finale, perché man mano che lavoriamo cerchiamo di correggere il tutto. Di modificarlo. Ma chi è il progettista e chi è la mano esecutrice? A tutte e due, perché ci sono parti che io non arrivo a fare, lavorare il polistilene, mio marito lo intaglia, io lo pitturo, cerco i vari scorci proprio come sono nella realtà effettivamente. Quanto tempo di lavoro avete impiegato su questo presepe? Diversi mesi. E poi vedo l'albero, addirittura avete fatto anche le escoriazioni della corteccia. Sì, è proprio un albero riprodotto, e là se tu guarda abbiamo messo San Francesco che guarda il presepe dopo 800 anni e là c'è la natività. E poi praticamente Non solo il presepe, ma avete interpretato proprio una storia, perché San Francesco guarda il suo presepe dopo... dopo 800 anni. Chissà veramente cosa sta Pensa, che cosa pensano? E questo mi dà lo spunto per tracciare un'altra domanda, perché la società è cambiata, parliamo di 800 anni, il presepe è antichissimo, ma i giovani di oggi si avvicinano a capire come avete fatto per ricostruirlo. Allora, i giovani di oggi ci chiedono, quando noi presentiamo questi presepi, come sono fatti, ma non c'è tanto interessamento. Si dovrebbe magari cercare nelle scuole di portare avanti l'arte della costruzione del presepe, per avvicinare i ragazzi a questa meraviglia, perché sono cose che facevamo noi da bambini e vogliamo che i ragazzi di oggi si avvicinino a quest'arte. Allora, appuntamento a Sinagra, nel Palazzo San Leo, tutti i giorni fino al 7 gennaio per poterlo ammirare in presenza. Grazie. Bene, tanti auguri a tutti. Tanti auguri, buon Natale. Buon Natale.